nakita na ikaw bumasa. Yung sentrum. Isa. Huli. This is Heineken che purtroppo Nelson non può più bere. Bla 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 bla. Parking sentrum lang yan. Andiamo dritto na lang. Perché? Asan yung sentrum che c'è scritto lì? Dove? No. Sono tutti centri. 1, 2. Ci sono centrum. Non è scritto parking P. No. Kasi na giriamo. Beirut. Ecco, Amsterdam Central meron parkeggio yung ano Central doon. Station yun, ring 810. Perché non va bene? Yung a Amsterdam destra? Central. A destra non c'è parcheggio. No, destra. Euro parking sa ano. Poi sotto c'è altro centrum lang. Merong ano, Metakep. Hindi kami nakakabas ng Metakep. Pero nakita ko kanina eh. Sa sentro na nga tayo, ayun, no? Verde. Le whisky speciali. Eh? E che cos'è? Whisky! Ah! May tayo. No. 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 Andiamo yung tubig. Euro parking kanan se vuoi, eh? Centrum. Ecco. Okay. Vincenzo. Dove vai? Allora, là e là. Quello che cos'è? Questo l'ho già visto qua nel coso, nel nostro guida. Ah sì. Ho dimenticato. Vabbè, domani si farà per bene. Ora un giro. Mai sappiamo. Un giro Tignan mo na kung may supermarket Aqua. Yun. Dahil yung specialist dyan. Questo che sarebbe bello questo. Venezia del Mare. Nasa sentro na ito tayo, amore nga. Ito na kasi. Eh? Sentro na, amore. Hanap tayo ng parkingan kaya. Oh. O, ikot na lang muna. Gaganon ko ulit. Ikot ka na, oo. Genswood. Ayan na yung mga napipicturan yata. No? Ito, no? Wow. Tingnan mo, ang daming bike. Green bike davvero. Tutto. Allora, facciamo fare. Andiamo dritto, poi torniamo. Sarah Stuckey's house. Hilig sila sa pancakes. Masa ko Nelson? Souvenir? Baka may pancakes, wala ba? Nelson, ano may nakita ka? Sì. Dove, amore? Lontano? Baka meron doon. Dietro. Pietro daw. Quello verde. Gusto mo kakain ka na? No, non facevo per dire. Ah, va bene, andiamo con quello. Ha detto di sì, anch'io. Io credevo che si è fermato per il sapone. So, bener na? Manna. Già le cartoline? Posta? Dai. Dove? E questo? Post Campur. Già, mamma mia. Belli. Para lalas lang tayo magpinpin. Dali, may camera dyan. Gusto mo, ha? Oy, si Rodrigo. Cominciamo il bello. Cominciamo a perdere.
Ok. Andiamo già persi. No, è lì, si può Guarda giriamo quanti questo. bikes, perché qui si guida solo con quello. La maglietta dei Nightwish brutto. Maggior parte vanno con la bici. Andiamo a Central Station. Vedo già tante camere, forse è quella cosa delle... Questo qui? Dito na siguro naglalakad ang mga turista. Ang dami na may mga camera. Tayo hindi, nakakotse eh. Mare mo rin qui! Qui, guarda qui! Vuoi fare te? No! Bello! Makita. Non devi chiedere ma che cos'è, nessuno sappia. Domani te lo dirò. Dai, guarda il libro. Shopping center! Dove? Eccolo! Ah, è questo qui che Mamma dice mia, di this te. is Danny's favorite. Emmy. Shopping center. È bukas, Ah, amore. e questo è Magna Plaza. Tila alas 9, tila alas 9. Ok, vai a parcheggiare, vero amore? Chiudo alle 7, il martedì. Ah. Il giovedì chiudo alle 9. E ora? Dove voglio stare? Andiamo a Central Station. No, si va domani. È già tardi. Vero, ora facciamo il giro, non si scende dalla macchina oggi, perché se no non fermiamo più. Vlog mo rin, vlog. Vlog. Dove? Vlog. Ah, Vlog. anak, tatlo raw dito ang ano eh, ang shopping center. Quello è Magna, che vuol dire Sì, ma Magna. non c'è Dunkin' qui, non l'ho visto, Non importa. Non importa, c'è Kentucky. E questo è C'è Central parking Station? dove? Central Station mo magari. Sì, che sì. E questo è Central Station. Eh sì. Siamo già, dai, film. Wow, dami bisikleta sa taas, oh. Ay, 9 minutes na lang yung aking ano, 8. Oh no. Kaya non Wala ce l'hai. tayong bala, hindi ko nadala. No, mi meraviglio di te. Dovevo portarle te, mamma. Io? Perché? Yung, tinan mo yung bagan mo rin, meron yatang isa. Non credo. Alam ko na maraming bag na maliit kung meron. Nakalagay sa studio yan eh. Astoria, sai questo sempre? Ah no, Victoria. Non c'è nulla, vero? Ho visto. Sì, l'ho visto, ho inquadrato. Proact you? God loves you, din yun. Ibig sabihin, siguro ano yun. Tingnan mo Amsterdam. kung may ano, makabili tayo ng bala na lang. Ano? Doy. Ayun ang ibis na mahal, 194, sentro. 194. Eh, kwela. Yung picture, ayun, no? May mahabang picture na yun. 194. Isang pass. May bawal na. Dapat mag-ano tayo, mag-naveta. Medyo hapon para hindi na masyado mainit. Eh, gusto mo ngayon. Oh, sige, pwede rin ngayon. Hanap ko na ng bala. Ora? Bakit? Oo nga, ano. Magdali, guarda Ba't questo nagmamadalit? motorino. Ano ba kasi? Think. It's a think lady. Non è Think, una think, Vespa? think. Best kasi. Ano, think. Io ho queste Ba't nagmamadali ba si Danay? Nagugutom, kakain na ba? Nagugutom siya. Anong gusto niya muna? Fritto. Gusto mo na parking. Tingnan mo, Aloy, bisikleta lahat yun, oh. Dove? Ayan, oh. Ah, sì. Oh merda. Magsawa ka, oh. Mamma mia, guarda lì. Oh merda. Tutto bike. Toto bikes. Sige, mamili ka na doon. Akala ko yung bang pinangaharang sa mga kankere. No, mamili Yung pala ka na. bike na. Get back, yeah. 6 minutes. And we're out. Hanap tayo sa sentro. Alam? Kahit man lang isa. Eh, lumalabas ka na, Nelson. Oo. Eh, perché? Non ha perso. Nga.
Tricycle! Malaki pa, ilang tao. iPod Center. Casino. Sto filmando io, eh. Cos'è questo? Eh? Un treno? Sto prendendo. Di ba nakita natin yan? Ano?